come registrerà non registrerà e che ne sa c'è e chi ne sa c'è guarda guarda che bello campagna broccoli guarda guarda che bello guarda che bello guarda guarda che luna arricchia guarda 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 che bello fango guarda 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 questo è il cam czasie lemma lo faccio ahm traveler Ecco, guarda, broccoli, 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 hai visto, seminato, guarda, guarda, guarda. Ecco, benissimo, allora, un cordiale saluto a Gianni Samano, non pensate che io lavoro qua in campagna, che una volta ogni tanto, sogno di uno, un bacio.